T'ho fatto la torta. Oh, e a che gusto? Gusto a torta! Mi piace cantare! A me piace ballare! Mi garbano i treni! Ehi, c'è scritto Galliball sul soffitto! Quindi, oh, mi hai rubato i polmoni. Muori, patata! No, no, Gibello! Ha, ha! Finalmente ho insegnato a mio lama, quittà! No, lama, no! Dottore, credo di essere omosessuale! E come pu' dirlo? Arcobaleno! Cosa è essere tu, top o uomo? Bambini, è pronta la merenda! Mi garbano i treni! AAAAAAAA Desmond Humber Come sono arrivato? Fine! Miggia anzio, non so leggere! Guerra di gattini! No, aspetta un momento! Sono allergico a tutto ciò che è adorabile! Oh! Cosa stai facendo, figlio? Mi garbano i treni! Ha, ha, ha! Li collezionavo anch'io da giovane! Ehi, sai che è gay qui? AAAAAAAA Non posso aspettare per mangiare questo panino! Sì, che puoi? Sì, lasciamo perdere! Cake bomb! Agna non mi intero! No, aspetta un momento! Si, lasciamo perdere! Sì, lasciamo perdere!